focus su sera santa bondio questo fine settimana il borgo dei poeti e dell'eremo di fonta vellana alle falde del catria vive il suo trentunesimo palio della rocca da oggi fino a domenica cortei spettacoli osterie sfida dei sei castelli con la corsa delle ocche un fitto programma presentato oggi in una conferenza stampa un evento che trasforma il paese in un borgo medievale del quattrocento e del cinquecento nato per rievocare la costruzione della rocca da parte dell'architetto francesco giorgio di martino su ordine del duca federico da montefeltro un evento importante che coinvolge in costumi sei castelli del paese che quest'anno ha un ospite eccezionale il sindaco della città di rudenschein am rain volker mosler una visita tesa la città tedesca patria del vino risling e al centro di un progetto di gemellaggio con l'unione montana catria nerone che ha incaricato il comune sera santa bondio di curare e di portare a termine